Ha un passato dei trascorsi da sportivo, quindi un ex pugile, poi ha studiato, si è impegnato, è diventato un attore di teatro, è uno dei personaggi di punta della compagnia, quelli del piano di sopra, diretta e quindi guidata da Claudio Natili, che saluto, e quindi è diventato un bravissimo cantante. E' lui, Loreti, con Fumo di Londra, Smoke Over London, Alessandro Loreti. Anche se parti da me Il nostro breve incontro Non scordo più E non scordarlo mai Nemmeno tu Meravigliosa Tu sei per me Io penserò Sempre a te E il nostro breve amore Alla felicità Che se ritornerà Ritornerà Alla felicità E il nostro breve amore Alla felicità Che se ritornerà Ritornerà Alla felicità Alla felicità Alla felicità Alla felicità Che non ascoltavo Da un po' Questo tra l'altro Anche la colonna sonora Appunto dell'omonimo film Tu sapevi che proprio Sordi Debuttò alla regia Con questo film Fu proprio scritto E diretto Direttamente da lui Ma tu hai scelto questa canzone Anche per un motivo preciso Perché quando c'è stato Un momento Del ricordo Ti hanno invitato Ad eseguire Appunto L'Ave Maria di Schubert Al trigemio della sua morte Davanti a Rosorella Al sindacortelli Tutti quanti Tutti i suoi amici E per me è stata Una grande emozione Una chicca Prego Ci tengo molto a dirlo Grande soddisfazione Specialmente per noi romani Insomma diciamo italiani Alberto Sordi Diciamo un'icona Dello spettacolo Niente da fare Per quanto riguarda il cinema Poi gli sportivi La pensano in un altro modo Però forse ecco È più giusto che sia L'ottavo re di Roma Alberto Sordi